Mamma mia signori, quanto tempo! Benvenuti in un nuovo video dallo studio. Allora, oggi andiamo a vedere un po' quelli che sono stati i miei aggiornamenti attuali, specialmente quello nel PC, ma soprattutto cosa vorrò fare in futuro, quindi aggiornamenti futuri, progetti, eccetera, eccetera. Ma la cosa più importante del video, ovvero quello di andare a testare con la mia scheda video, il mio PC, quindi con la 3080 Ti, come vanno i simulatori, perché ho sentito parlare di prezzi esorbitanti per queste serie 5000 e mi sono chiesto, ma a noi SimDriver servirà veramente acquistare una 5080, una 5090, avendo per forza 3 monitor, così, 4 monitor addirittura? Non lo so, lo andiamo a testare, ma nel frattempo vi faccio vedere un attimo cosa è cambiato nello studio. Ecco, avevo necessariamente bisogno di una scrivania più grande e quindi facendo alcune modifiche alla vecchia scrivania, che è rimasta veramente quella di prima, però sono riuscito ad aggiungere una tavola sul retro, vedete, ad espandere anche un pochino lateralmente e adesso ho una scrivania abbastanza grande che mi permette di poter registrare le recensioni, perché quella che avevo prima, ve la faccio vedere quanto era un po' più piccola, vedete, questa parte è stata aggiunta, ok, poi si deve riverniciare tutto, però per intenderci il monitor stava qui, non c'entrava neanche una pedaliera e quindi con questa modifica sono riuscito ad avere una scrivania più grande spendendo poco, quindi solamente il costo di una tavola di legno che ho aggiunto sul retro. Altri aggiornamenti, il PC, ho cambiato il case, ancora è da sistemare, quando lo completerò lo vorrò mettere un po' qui a vista, togliere la stampante 3D e dedicare uno spazietto alla stampante 3D qua, in questa zona, ancora questo è tutto da sistemare. Futuro aggiornamento anche su la mia passione dei cappellini, quindi fare nel muro una bacheca cappellini, ma soprattutto già ho messo caricamente all'opera perché faremo una bacheca illuminata qui, non so se metterla da questo lato o anche da questo, forse da quel lato, e inizieremo da 3 volanti, quindi una bacheca con 3 volanti appesa al muro con i LED, verrà veramente uno spettacolo. Nel frattempo ho anche in mente di fare una mod per il freno della P500, questi sono degli elastomeri della P1000, volevo vedere se riuscivo a far combaciare qualcosa, appunto così chi volesse imitarmi potesse comprare direttamente questi kit che esistono per la P1000, roba in vendita per la P1000, ma per la P500 non ancora. Stay tuned perché non sono facili da accoppiare, ok? Quindi non comprate, non spendete soldi inutilmente, fatemi fare esperimenti, addirittura già qua c'ho una piccola anteprima di quella che sarà la modifica che andrò a stampare con la stampante 3D per provare effettivamente se migliora il feeling sul freno. Ok, aggiornamento anche PC, il mio principale, appunto ho preso la 3080 Ti da qualche tempo, solo che tanti mi chiedono ancora che scheda video hai, vuol dire che questa cosa è passata un po' in sordina. Ho preso anche il dissipatore al liquido che effettivamente poi ha abbassato la temperatura di circa 5-8 gradi e ho preso un processore nuovo, ovvero ho aggiornato il 5800X che è andato a finire nell'altro PC con il 5800X 3D. Bene, direi che con questo aggiornamento studio ci siamo, adesso scendiamo in pista, proviamo quasi tutti i simulatori con la 3080 Ti con 3 monitor e magari anche solo con un monitor, qualità bassa, qualità media, qualità alta, insomma vediamo quanti fps riusciamo ad uscire e a tirar fuori con questa 3080 Ti. Ok, nel frattempo che parte l'M1 mi sono dimenticato di dirvi che vorrei aggiornare anche la scrivania con un ulteriore monitor, vorrei prendere un 34 pollici e mettere questo che ho adesso, questo LG da 27 pollici,
accanto in maniera verticale. In aggiornamento anche mouse e tastiera, perché quelli non si possono vedere, e poi sicuramente dovrò mettere anche il dissipatore, questo della Corsair, questo Aio da 280 mm mi pare che sia, anche su quel PC, perché effettivamente la temperatura alla fine è calata drasticamente. Allora avviamo il mitico MSI Afterburner da questa stupenda Stream Deck. Allora ragazzi, messo a schermo tutti i dati, stiamo giocando a Ultra sulle Man Ultimate con una risoluzione di 3 monitor da 2K. Il mio PC ha un processore 5008X3D che devo dire ha dato un piccolo boost al vecchio 5008X che ho spostato sull'altro PC, una 3080 Ti, 32 GB di RAM a 3200 MHz, un'ottima scheda madre, devo dire, una 570X, un Asus, e un alimentatore Seasonic da 850 watt, che devo dire è molto importante l'alimentatore, perché per spingere bene tutta la baracca, un alimentatore che non abbia dei cali di prestazioni, di potenza, secondo me è necessario. Ecco, insieme alla scheda madre devo dire che non conviene secondo me risparmiare sull'alimentatore. Ecco. Ragazzi, in questo momento ad Ultra con 27 cristiani in pista sto registrando anche il video, quindi considerate che ho anche l'altro monitor aperto per registrare il video. Stiamo facendo 80 fps, ok? È vero, si dovrebbe verificare anche con la condizione peggiore, che sarebbe quella di notte col bagnato magari al circuito della Sartì, ecco, e allora lì sarà ancora peggio, gli fps caleranno drasticamente, specialmente con la pioggia. Però già per farvi un'idea, ecco, si potrebbe anche giocare ad Ultra con la 3080 Ti, che è una scheda video di non so quanti anni fa, ma forse 5 anni fa, vedete voi. Adesso proviamo a mettere a medio, dettagli medi, vediamo quanti fps ci esce. Ok, start driving, partiamo da una base di 120 fps, ok. Guardate che belle le ombre, non vedo una grossissima differenza, ok? Magari i miei monitor non è che sono così eccezionali, sono dei monitor G5 Odyssey da 32 pollici, però ecco, visivamente secondo me bisognerebbe apprezzare la grafica con magari dei monitor con dei pannelli IPS, no? Perché dei pannelli TN magari ecco un po' tutto un po' slavatino per agevolare la fluidità, ecco. Comunque, allora ragazzi, io qua leggo 140 fps e tra l'altro il frame time è stabilissimo. Guardate lì, allora quella barra che vedete in alto, quella barretta simil rosa, quando rimane dritta vuol dire che il frame time è stabilissimo, ok? Io ho il gioco bloccato a 140 fps, più di questo non va, e vedete il frame time rimane proprio stabilissimo. Adesso proviamo a vedere se magari alzando un po' di polvere, ecco, generando un po' di polvere, quel frame time si abbassa, no? Sì, vedete? Adesso siamo scesi a 90 fps e il frame time un pochino ha qualche piccola variazione, ecco. Però ecco, vedete come già generando un po' di fumo si è al limite. Secondo me non bisogna stare così con la scheda video, ecco. Perché magari quando arriva la pioggia e iniziano a calare i frame, ecco, non è preferibile trovarsi a 60 frame dopo che si è abituati magari a 140 Hz rock solid. Quindi per questo io preferisco sempre tenere la grafica low e cercare di avere la condizione migliore di fluidità in assoluto in tutte le condizioni. Sulle Man Ultimate ancora sotto la pioggia qualcosina non va, però credo che già un'idea ce la siamo fatta di questa 3080 Ti, come funziona sulle Man Ultimate. Inutile dirvi che a singolo monitor potete mettere, almeno a single monitor 2K, potete mettere tutto al massimo, tutta ultra, e giocherete a 144 Hz fissi. Direi che possiamo passare al secondo candidato di questa lista di simulatori, Automobilista 2.
mettiamo 25 giocatori almeno in pista per simulare una gara normale, andiamo su grafica e mettiamo il massimo che si può mettere, ok, high, ultra, ok ragazzi, è tutta ultra. Allora, pensavo un po' meglio, siamo sull'ordine dei 77-80 fps, ovviamente la grafica è quello che è, cioè la grafica è veramente super dettagliata, madonna, le texture dei cordoli, anche la vegetazione è fatta benissimo, No, sicuramente la grafica è molto più carica rispetto a quella di Le Mans Ultimate ad Ultra, però siamo sui 75 fps, Si può giocare? Sì, si può giocare, ma cioè non lo consiglierei, ecco, sempre per quella storia lì di dare un po' più di precedenza alla fluidità, almeno per come ragiono io. Bellissimo anche il dettaglio di sporcizia sui specchietti laterali, questa è una cosa che non avevo notato perché ad Ultra sinceramente non lo tengo mai, però siamo sull'ordine dei 80 fps di media, ecco guardate qui, si riesce a giocare, tranquillamente si riesce a giocare, ma come vi dicevo, secondo me se hai monitor 144 Hz è meglio preferire alto frame rate rock solid. Adesso proviamo a mettere anche qui la grafica a medio. Allora ragazzi, me lo ricordavo più leggerino, Siamo a 93 fps con la qualità media. Ok, è sempre piacevole Automobilista 2 perché la fluidità anche relativamente con fps più bassi rispetto agli altri simulatori è come se avesse un frame time molto più stabile e quindi riesce a essere sempre più fluido. Non so se riesco a spiegarvi il concetto, ma a parità di FPS io lo vedo sempre più fluido degli altri simulatori. Non so se è una cosa mia, anzi scrivetemelo nei commenti se pure voi pensate questa cosa qua, ma secondo me il motore grafico da questo punto di vista della fluidità è eccezionale, e non ne parliamo poi quando c'è anche il diluvio universale che su Automobilista è stupendo, o addirittura chi gioca in VR lo preferisce sempre appunto per questa fluidità, perché in VR è qualcosa di incredibile. Ok, siamo saliti a 100 fps a tutto medio e si riesce a giocare tranquillamente. Inutile dirvi che se lo mettiamo tutto a basso si riesce a giocare a 140 fps, 144 fps proprio rock solid, che è in pratica come lo tengo io. E ovviamente se lo mettiamo a un monitor soltanto 2K si può mettere tutto al massimo con la 3080 Ti e giocare sempre a 140 fps. Quindi 3080 Ti promossa su Automobilista 2? Secondo me sì. Passiamo al terzo candidato cliccando un bottone sulla Stream Deck, vediamo cosa spunta. Siamo su Race Room ragazzi, andiamo a sistemare la grafica ad Ultra, eccoci qua. Auto visibili mettiamo 25 dai, che sono abbastanza. Ok, su Race Room ragazzi proviamo online visto che c'è un po' di gente. Ok ragazzi, niente, Race Room ha deciso di non farmi vedere gli FPS, purtroppo con MSI Afterburner, quindi vi potrò dare semplicemente una mia opinione sul frame rate. Ho messo tutto ad Ultra e neanche Steam non mi fa vedere neanche gli FPS di Steam. Comunque saremo sull'ordine tutto ad Ultra dei 100 fps, almeno così ad occhio. Ok, è abbastanza fluido ma non fluidissimo, quindi direi 70-80 fps. Ormai ci ho fatto l'occhio su questa roba qui, quindi vi posso già dire che più o meno è quello il frame rate. Peccato che non abbiamo tutti i dati sul frame time e compagnia bella. Non so quale sia il motivo per il quale nasconde i dati di MSI Afterburner una volta sceso in pista, perché quando andiamo al pit effettivamente ritornano. Vediamo un attimo, sì, vedete? Infatti sta sull'ordine degli 80 fps, però un frame time abbastanza ballerino. Direi di provare adesso a medio, quindi usciamo, e già qua la storia cambia a medio, perché già dal menu mi dice 204 fps. Vediamo se effettivamente risulta essere fluido. Ovviamente è tutta un'altra storia, molto fluido, sì, molto fluido e stabile. Quindi diciamo che con i dettagli ad Ultra, con il triplo 2K che sto utilizzando io, si stava intorno agli 80 fps.
ma già mettendolo a medio secondo me si sale a 120-130 fps. Io vi ripeto che lo utilizzo ovviamente sempre più basso possibile per scongiurare tutti i cali di frame nelle condizioni peggiori. Riesco tranquillamente a giocare con una 3080 Ti utilizzandolo come lo utilizzo io, quindi a bassissimo, mi riesco a godere il simulatore a 144 Hz rock solid anche qui su Race Room. È inutile dirvi che se giocate solo con un monitor a 2K potete mettere ad ultra e stare ovviamente a 144 Hz. Ora, qual è il discorso? Che io avevo preso una 4070 Super a 700 euro mi pare all'inizio e l'ho rimandata indietro. Sul singolo monitor andava molto bene, ma su 3 monitor avevo dei drop frequenti, mi dava fastidio anche a risoluzione bassa. Quando invece ho provato questa 3080 Ti che ho comprato 400 euro, quindi ho risparmiato 300 euro rispetto alla 4070 Super, sinceramente mi ha svoltato. Ma perché ho fatto questo video? Per farvi vedere comunque che ancora ad oggi con una scheda video, con una 3080 Ti di non so quanti anni fa, alla fine ci si riesce a giocare abbastanza bene. Anzi, mi piacerebbe che voi che guardate questo video lo rendiate ancora più unico. Come? Commentando la vostra configurazione del PC e soprattutto la risoluzione al quale giocate, quindi quanti monitor avete e quanti fps sviluppate. Così potremo aiutare tutti insieme chi si vuole fare un'idea di quanti soldi vuole spendere e più o meno a quanti fps gioca con quella risoluzione lì. Bene ragazzi, direi che per questo vlog è tutto, noi ci vediamo nel prossimo video, ma soprattutto ci vediamo come sempre in pista.